Sta arrivando una tempesta. Sembra che non aspetti altro. Io so adattarmi. Chi sei tu? L'ha resa dei conti di Gotham. L'hanno ucciso? Non ne sono sicura. Perché non ti limiti a uccidermi? La tua punizione deve essere più severa. Pensi che tornerà? Non lo so. Perché sei scappata? Bane. Paresti bene a temerlo quanto lo temo io. Io non lo sapellerò. Ma ho saputo già abbastanza della famiglia, vuoi? Non devi più niente a queste persone. Hai dato già tutto. Non tutto. Non ancora. Non ancora. Non ancora. Ma ho saputo già. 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 Ma ho saputo già.